si raccoglie l'appello dei cittadini, perché stanno denunciando da tempo questo stato di cose. È un'area abbastanza grande, quindi si può recuperare in qualche modo. Ecco, chiediamo alle istituzioni, oltretutto, di metterla in sicurezza, non soltanto con i nastrini arancioni, ma al più presto io credo che vada fatta una bonifica seria su quest'area. Ci si augura che quanto prima venga ripresa e metterla in uso, perché ora così sinceramente è un brutto degrado, ha praticamente svalorizzato anche il territorio. Io Piteccio, che sono nato subito nel dopoguerra, l'ho visto sempre in crescita e ora lo vedo in decadenza. Che gli devo dire? Loro di buttarla giù, che io ero bimbetta che conosco questa ardiera. E ora ho quasi 100 anni, finché non succede qualcosa e crepa anche di uno per la strada, e non si fanno niente. Io abito nell'appartamento qui accanto, indipendentemente dall'appartamento, siamo su una strada, ci passano le persone a piedi, e qui è proprio lì. Questa crepa c'era già da un po' quando recintarono. Ora io ho notato che si vede l'aria, ho fatto presente e dissero che venivano a fare un sopralluogo, però per il momento non ho visto nessuno. Il mio giardino, la mia casa confina con del terreno della cartiera, ma se non ci pulisco io c'ho i pruni e le serpi in casa, cioè è brutto anche per quello. Ovviamente le possibilità di ristrutturazione saranno minime, ma nemmeno lasciare una cosa così, per sinceramente vorrei vedere le istituzioni avere la casa di fronte o accanto. Cosa ne penserebbero? Questo è il piazzale della cartiera che confina con il terreno qui della signora, e poi in fondo c'è anche la mia abitazione, dove comunque ci sono tutte le erbacce che vengono di fronte, e insomma è indecente. Della cartiera un ricordo da bambino che frequentava le elementari, che era sicuramente importante per l'economia del paese, e per noi bambini era un divertimento venire nel deposito dei giornali usati a scartabellare. E è chiusa perlomeno dagli anni 85-90, per quanto io mi ricordo, e da allora è in stato d'abbandono.